Oh Cazzo Cazzo Oh Ma che cazzo Ma che cazzo Vici Porco Vincenzo Vincenzo Chimo 3 quest vici Cazzo Faccio come a better A better 3 questa volta Vabbè non c'ho più un cazzo Con la Eonder La spada che ho trovato lì Manco dove Ma dimmi pure tu bucchina Ma dimmi pure tu sta spada Ma non c'è la tua rapidà sta spada Ma che cazzo no Eh vedi però la barra sotto è sempre Utilizzata E mi salva pure le cose che stavo già ricercando La ricerca è l'ultimo che ho fatto E mi ricerco C'è abbiamo dei brick Eccole No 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 E' un brick Cazzo è fa la padella E' un'opper un'opper Un'all bacia Una cosa Cazzo è troppa I migliano Non c'è troppa Bella Vinci Buonasera Terra, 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 un pezzo di terra Un pezzo di terra, non abbiamo ancora la terra La ghae, la ghae, la ghae, la ghae Vieni martello Mi si tengo un pezzo, mi si tengo un pezzo di terra C'è un martellone grosso, va bene Sì, ok Ah, ok Mi interessa questa, mi interessa la legna che ci puttura sta cosa Va bene, che se devo fare più di uno facciamo la fama di legno da domani Legno, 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 guarda la cesta Il problema è che non so, allora io posso mettere tutti quanti dentro, no, 12 Ma da solo? Aspetta, non ho capito Non ne metto più di sapling, vedete una cosa, aspetta E c'è un modo per farlo in automatico, capi? Dica Ma no, ma aspetta Ah boi, c'è un modo per farlo in automatico Se non è automatico, se non si riprende i sapling dall'albero stesso Vedete? Ma chissà, mettiamo uno, lo so, uno lo sta a baserla Sì, vado a riprendere l'automatico, chissà, appling Da questo qua dentro Non è capito, fra... Non va qua L'unica cosa che cambia da lì a qui è che c'è uno spazio pure indietro Ma una cosa che voglio fare a questo punto E poi ora fare così direttamente, vedete? E qua, tac Una crafting c'è qua, sì Ma dimmi che muoviamo, dimmi che qua va E così mettiamo tutto quanto a posto degli alberi C'è uno solo prima donna di forse può essere Un altro sapling Non è che ne possiamo tenere soltanto uno, io? E' uno solo E' perché gli altri non funzionano Io mi devo fare anche un arco, mi sa Un arco, ce l'ho Cosa ce l'ho? Come si beggio stamattina? Perché noi facciamo pure qualcosa trasportabile E questo non ce l'hanno porre un'altra dimensione Ma che era tutto Stefano? Oh, non è per starlo Siete pronti? Vai Questa però è quella ufficiale, la faccio E va, va E' no Anima tutti i materiali, vai Fatto Eh ma non so dove metterlo Questa è patente Qua, qua tu, gra, qua Non si è sicuro Ecco Maroni Ah, eh, ecco qua Tony, perciò te l'ho detto Tu, ma sì Io ti ho detto Dobbiamo andare avanti Quale è questa? Se tu andrò alla pagina dopo Eh, questa qua è la prima pagina Questa, questa qua Neutrone E' la madonna E' la madonna E' un neutrone Guarda Guarda Qua ognuno si deve fare un materiale Eh, sono due, tre, quattro, cinque, sei, sette Quando ne restare sai vanno a fare uno Ah, due Quattro, cinque, cinque, star Accupiamo appiarsi Quattro, cinque, cinque, star Sì, vabbè, no Ma, nel senso Insomma, vedete quello che ci manca Tutto nella cesta del Delle quest, capito Quello che troviamo in giro Che serve già Diamanda, go, go Ferra, go, go Blocchi di iron Quattro, otto, nove, dieci, uno, dieci, uno, dieci, uno, dieci Diciotto blocchi di iron Non servono Io penso che col query Poi ci sta tutto il resto Delle altre cose da cantare Dall'energia, roba Cioè Nel genascio più E fa una cosa Se si vuole mettere a vedere Fatto del query Mettere a vedere sta cosa Intanto vedete a metà Forza fatica Abbiamo a fare sta Questa qua Allora Ho portato il ferro che avevo Eh, ok Quindi una cosa Facciamo pochissimi blocchi qua Forse il ferro La facciamo Uno, due, tre, quattro Quattro, otto Dodici Sedici Dio, sette Diciotto Diciannove blocchi di ferro Ci ho giusto diciannove Eh, abbiamo fatto già una cosa Io penso che tutte le cose Che ti chiedono le quest Serviranno con le quest successive Perché abbiamo altre pagine Abbiamo un portone di pagine da completare Dove ci sono altre cose da fare Penso che queste cose che ci fanno fare Adesso serviranno poi nelle altre queste Eh, dieci blocchi di quarzo Quello forse è difficile Manca soltanto Manca soltanto No, il ferro è già fatto Già stanno le blocchi Sono diciannove Mancano Sì, mancano i blocchi di quarzo E poi ovviamente Che si sta lì Quella facciamo per ultimo Ah, mi ha tinto nel 33 Ma fu quarzo Vici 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 Ben tornato Ma tu intendi Il quarzo Quello Il quarzo vanilla Forse Eh, vedi, se lo trovato Io non l'ho trovato Vedi, ma sono sciocato Sono diventato Il quarzo quella che abbiamo fatto con i fiori Il quarzo che abbiamo fatto con i fiori Vici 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 Vuole con le indiamante Eh, vedi, se la sciocco è quello qua Sono spacchettando Tra i testi del guider Almeno io Per esempio In questo caso In questo caso Podremo vedere il fatto Del setaccio Come fare più veloce La macchina lo strano Due blocchi di ferro Due lingotti di ferro E quattro glass play Quattro glass Il pannello di vetro Vediamo se funziona Più che altro Dovevi capire Come si chiama Sieve Autosieve Poi c'è proprio un altro C'è proprio un altro C'è proprio un altro C'è proprio un altro Tipo auto eeve Ah, là Poi c'è pure là Per le sieve Mana sieve Non so che cazzo Non c'è manco il cranio Del mana Due blocchi Due blocchi Due lingotti E quattro pannelli di vetro E anche il lato hammer Dobbiamo fare Martellato malico Per fare tutto La cosa automatica Io per ora sto facendo L'autosieve E faccio l'altro Il niperson plate Tre lingotti di sei lingotti Ero un diamond hammer Wade late Con due video Un canazzo Dovamo in giugno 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 Cioè manco quassi Come funziona L'italiano Marco Allora questo coso Parte mette Il coso Come faccio a produrre la corrente L'energia No Da solo Che stai dicendo? Non va con i tubi Poi i tubi vanno dopo Tu va quel coso Per portare la roba In una cassa Magmatici Rietro Guardate Tu l'hai fatto C'è la questione Sì ma questo sta dando energia Questo qua sopra Non c'è da quello sotto Con quello sopra Lui Ah no no Questa energia la sta dando Io se gli metti questo sopra In teoria questo qua Arriva l'energia Vedi Funziona Eh ok Se tu qua gli metti la cobblestone In teoria te la fa Però l'energia è poca Perché in teoria Aspetta un secondo Ho detto quando si arriva a lui Eh no Serve i magmatic Eh come si fa L'abbiamo Cosa ci fa Facciamo questa qua al volo Perché frate Questo qua che ti dico Il fatto dell'energia A sto coso Che ti scava Quindi per tramite la cima Roba nucleare A me ne iniziamo A dare energia A sto coso Nino che ci fa Il sedaccio automatico Eh sopra Un attimo al volo Sto coso Il video di questo Poi ha fatto sta roba Allora in pratica Come ho capito Ogni fornace Va a più potenza Però è più difficile D'alimentarla Man mano che va avanti Capito Quindi ognuna C'è il suo tipo Di alimentazione Vedi Poi Faccio così E metto la lava Mi serve un zecchio Questa non era la lava Queste sono generate Il problema vedi che Cioè come era D'alene Non ce la fa Non secondo Il posto Un altro Merito Fermati I believe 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 Vagino No Ma per i tu Vici Ma per i tu Vici Il lead Dingot C'è Leading Sì Che tu Vici Tube Tube Serve Un pezzo Di vetro colorato Ce l'hai Vici Vici Alla modo di inquadro Come devi fare Quindi si tubi Metti uno al martello E uno alla fornace Là in alto a destra Nell'angolo a destra Da sopra Qua Sì Poi L'auto sieve Ok Metti un altro tubo Che collega l'auto sieve Poi ci serve Un hopper Da sotto All'hammer All'auto sieve Due hopper Due hopper E una cesta Sotto qua Qua In mezzo ai due E un altro sotto qua Con la cesta Già tutto Esatto No qui Poi una cesta qua E l'ho preso Allo cesta qua E l'ho preso Chi ti sta scavando Ma va a finire a sotto Chissà tu sei taci Buona ma fa riesci Chi signore In mezzo Sto facendo Che c'è no Mesh però Ah la mesh Manca la griglia Qua dentro Prendi la griglia Più buona Più buona Più buona Più buona Prendiamo Prendiamo Prendi Prendi Poi nel cavo Nel cavo Il carbone Dove lo devo prendere Poi per fare Sapone Carbone Facciamo la carbonella Per alimentarla Per ora Poi dopo Vediamo E' lento Sì Però comunque E' già inizio Sopra ci puoi mettere Anche Mettiamoci Sopra ci puoi mettere Sopra Sopra martello Ci puoi mettere L'hopper Con il cobblestone generator Tutto da solo Così Tutto automatico Tranne il martello E la colla Che dobbiamo rimettere Però capito E' molto Molto semi automatico Abbiamo su qua Che sta qua Sì Alan su qua Giuseppe Sì Sì Il coppolo Vinvi Vinvi Ma non Saravano Non sarà Uno Da Chilo Tutto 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 Ti puoi mettere Qui Ero Non basta Mettici La Come si chiama La Chissà L'app Speed Quattro Si può Mettere Si trova A mettere Qua Ma da pochissima Energia Vedi E' Formato Ma volevo Se funziona Tipo Come speed Upgrade Che dicevo Volevo Volevo Carbone Più Veloce Se invece Ce ne mettiamo Un'altra Di fornace Se vieni qua Ne facciamo Che Morgi Mettiamo Altri Dubi Qui Potremmo Fare E poi Potremmo E poi Potremmo Farci Il Lava Generator Con L'altra Fornace A sinistra Come detto Tu Primo Funziona Ma no Questi Vedi che l'energia è 40 alla volta così Prima che col carbone riusciva a reggere Guarda su che cosa è ferma il martello Ok Metti i tubi qua Come stanno dall'altra parte Dagli energia anche da quest'altra parte Pure un coppo No Non l'ho detto a mettere No Guarda l'energia come sta Aiuto Ma Sanno dei fornace Cacciano Energia Ci vorrebbe La lava Generator Da quest'altra parte Capito C'è un moto C'è un moto Fermati Abbiamo la l'infinita Di qua Noi Quando non vuoi la Vedi Spera me non ce l'ha fatta Gli energia Come stiamo dicendo Lo speed manca con la lava funzionata Dai là C'è l'energia No li mette Questo coso che stai facendo qua Lo mette Adesso la mostra C'è qua Vedi Con i tubi però No iniziamo a completarne uno Come lo facciamo E poi lo possiamo replicare così Metti la lava Il coso sopra Aspetta però Sbagliato Metti il coso sopra Il tubo qua A sinistra Il tubo che va dentro Il tubo a sinistra Un hop E il cobio sul genetro sopra E a macchiglianco Anche se non si collega il tubo Però Ah perché qua c'è la No vicino Che cazzo mi vuoi dire Eeeh Eeeh E qua c'è il mattone C'è il coal Non la lava Nel secondo punto Dobbiamo togliere la fornace Le metriane regolate La lava poi Diciamo così Non c'è non va Allora magmatic qua Vedi ora gli va la lava qua In teoria appena si va Questo qui E quello lì E vedi che sta andando Dovrebbe andare Ma c'è un'ottima 2 Liquid lago 27 33 36 39 Stava salendo Potrà lasciando il problema Che noi abbiamo bisogno Di tanto setaccio Però Già abbiamo creato In modo automatico Posso vedere Che lunghe fa altre cose Vedi come Più non so Sennò penso che fanno Andrò a prendere La lava iniziale Forse Con sotto la chest Qui Tutto lo smistamento Automatico Della roba Ah sto un blocco Forse fa una cosa Soltraendo tu Forse ho Gli sosicchi Vedi tutti i secchi Che trovi in base Vuoti Vai dove stavano Quella lava Dicote la lava Che è esponata Con blocco Più secchi lava Possibili Quindi meglio Funziona Funziona Non è che non funziona Cioè sta andando Amore Per me È che La lava Non capisco Se è la pene Automatica Con il tubo In genere Aspettiamo Che si svuota Io ho messo Io i secchi Come do Forse Ah i blocchi Vediamo Ora questi blocchi Vengo Sette big One Quelli là Ancora più grossi Ma ripigli Invece tu che là Ma è uscito da dentro Le cose leggendali Questi qua Invece ho 20 blocchi Normali Che culo Nel coso epico Voglio nel coso epico Ma non mi sa Che sei buono Quando mi sei D'accia Ehi Conservo Eppigliati Versate Sto qua Nel mondo Nel mondo Io Come sei nel mondo Pure il sogno Aspettiamo Dobbiamo aprire i blocchi Dobbiamo aprire Aspettate Mi prendo pure io Oh Calma Oh calma Toma Hai visto Ah io ho quasi uno stack Di cube Ma dove stanno le teste Forse devi togliere Quello Devi togliere It Tone D'accordo Ah Cor'è sta roba Oh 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 No Si rompono e li perdi subito non sale sul blocco che in coppoblocco non lascio se prego cazzo non è un 4-4-3 cazzo si cazzo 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 reu cazzo cazzo il gi reacts il t ma io si sono duplicati che cosa no no che cosa è quel liquido vince aspetta aspetta vieni qua non me lo fa segnare ce l'avete e forse stai con un po' bui sei tanto merda faccia girata una spin da piena tutta roba della figlia ma che sta succedendo sono tutti liquidi questi oh c'è questo coso è più grosso oh ma che bello ma che bello va del giro vince ma che liquido è questo cos'è questo cos'è oh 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 è morto no non sono morto ma c'è un invisibile no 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 oh aiuto uncak pisto ma quando sono un go c'è un muro, c'è un muro c'è un muro è capìa roba mia, non so ma perché si sta azzereci di qua? non penso la roba io no, saldo in mente tu, non so è una roba roba ok, sacca un go sacca un go, poi c'è sacca oh porco c'è c'è un muro ancora i 13 mecco i piccoli oh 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 che è? che cosa voglio? io sto dentro sto fuori la brinda di petro c'è un uscita no, non c'è un uscita non c'è un uscita no, prima mi è uscito sto coso devi trovare un cartello eccolo, eccolo all'uscita no, sto appareando ma io non vorrei dire ma qua sta pianta cosa fu che sta oh, ma sto leggendario oh, ender oh, guarda oh, c'è un grig ma che ne è ma sto facendo il lavoro vado a giocare abbiamo uno cani e gatti Tony che intanto torio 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 Che cazzo si dica si? Ma che cazzo si? L'arco paleno Ma io lo dovete prendere con l'arco No ma ho fatto io lo stesso No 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 Ma sono morticcio qua giusto qua Ci serve l'arco Ho capito ma voli ma il cinque lucide è morto Io ho quasi finito Io ho quasi finito Io ho quasi finito Ma ci capite ma c'è qualcosa che piace Nella nostra dimensione Ma quello non è infinito C'è questa roba qua No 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 Si Eh vici no ti fa sempre la vici Un po' fui vici No ma Pure senti dopo Devo assemble Ma che cazzo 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 silc Ma che cazze Ma che cazzo Ma che cazzo Erano C'è qualcosa che vuole Ci serve la stella del nether Ci serve la stella del nether Che cosa stava pulando C'è una fottina qua Pesci Vincenzo Che cazzo è Vincenzo Che cazzo è Ah fu sicuro Magari E due Via Chi è che l'ha avuto Forza Ah bu ma hai sterno Ah bu ma hai sterno Ah bui è già in muo stai Ma Ah bui avrei finito tutti i blocchi Io ne ho 13 fa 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 Nooo aspetta un 13 Tony Basta Abbiamo fatto 70 mila laghi blocca Sai